nebbia nascondevi quel raggio che cercavo, ed ora l'ho trovato e felice vivo solo d'amore. Come un raggio di luna era freddo il mio cuore, senza il caldo sapore dei tuoi baci d'amore. Asciugavo il mio pianto tra le braccia del vento, ogni notte il tormento nascondevo nel cuore. Ho cercato l'amore nello sguardo degli altri, ho cercato l'amore con il vuoto nel cuore, come un raggio di sole tra la nebbia improvviso, nel tuo dolce sorriso ho trovato l'amore. Come un raggio di sole tra la nebbia improvviso, nel tuo dolce sorriso ho trovato l'amore. Sei il mio raggio di sole, vivo solo di te. Dina e Delfina. Fasano intanto è il nostro cognome, ma penso che sia in Piemonte che anche al sud si trovano molti cognomi Fasano. Qui a Chieri, per esempio, vicinissimo a Torino, c'è un'invasione di Fasano. Ci ha viste il maestro Prato in via Po, in una strada vicino all'Eiar di allora, e noi eravamo molto molto giovani e il maestro Prato allora istruiva il trio Lescano, noi eravamo ancora con le treccine, come dico, giovanissime, e allora ci ha fatto chiedere dalla Norma Bruni se noi avremmo cantato. Noi non sapevamo affatto cantare, ci ha sentite ed è rimasto abbastanza ben impressionato dal fatto che noi cantavamo non in duo vocale, questo è chiaro, ma nello stesso identico modo, identico, no? Perché avevamo lo stesso modo di pensare, di vivere, sempre vivere insieme, e quindi cantavamo quelle poche volte che cantavamo uguali, no? Precise. Ma no? io ritengo che le Lescano sono insuperabili, non credo che siamo mai arrivati al punto delle Lescano. Le Lescano veramente sono state un trio eccezionale, veramente sono incantata e li ammiro ancora, perché come ero già un'ammiratrice fervente allora, pur essendo bambina, ancora oggi trovo che insomma è un trio che non si potrà mai superare. L'aurora di bianco vestita, canta
cantava la mia nonna l'altro dì. E qualche luccicone agli occhi le appariva per l'emozione, perché con questo canto antico ricordava il primo amore. Provava un fremito strano, tremando nella voce sempre di più. Ormai nonnuccia cara, son passati quei dolci dì e tutto va a tempo di sweet. Quelle romanze passate di moda, i nostri vecchi non scordano più, nel cantarle rivivono ancora un tempo che fu l'aurora di bianco vestita. Cantava la mia nonna l'altro dì e qualche luccicone agli occhi le appariva per l'emozione, perché con questo canto antico ricordava il primo amore. Provava un fremito strano, tremando nella voce sempre di più. Ormai nonnuccia cara, son passati quei dolci dì e tutto va a tempo di sweet. E tutto va a tempo di sweet. Io mi ricordo quella mattina avevamo un appuntamento alle 10 all'Eier, allora c'era questa sala di passaggio dove si trovavano tutti i cantanti eccetera eccetera. Io e mia sorella smarrita col vestitino della comunione ma messo col collettino rosso aggiustato dalla mamma, cose di questo genere. Allora si facevano queste cose, no? Non c'erano boutique. Beh, insomma arriviamo lì e vedevamo passare Rabagliati, Dio, Rabagliati, guarda qui, gomitate, poi le Lescano, guarda, le Lescano. Insomma, finalmente arriva questo maestro Prato, una persona imponente, con gli occhiali, persona però di un aspetto simpaticissimo, baffoni. Voi due? No, stamattina non ho tempo per voi, venite oggi pomeriggio. Torniamo al pomeriggio e ci fa cantare una canzone. Dice, cosa sapete cantare? Ma noi veramente niente. Dice, ma avrete sentito qualcosa per radio? Sì, qualcosa sì, sentiamo sempre la radio. Ma cosa sapete? Pippo non lo sa. Cantatemi Pippo non lo sa. Allora cominciamo tutti e due. Ma Pippo non lo sa, che quando passa ride tutta la città. Si crede bello. E poi abbiamo fatto tutto lo svisato che facevano nell'Escano, che era: ma Pippo non lo sa, che quando passa ride tutta la città. E forse questo ha impressionato bene il maestro Prato. Ci ha fatto subito cantare un po' insieme e ha visto che i fiati li prendevamo insieme perché quello che è il problema dei complessi, quello di andare insieme, per noi non era stato mai un problema, no? E allora ha capito che forse ci poteva fare qualche cosa. Poi lei era allora, quando si facevano certe audizioni, eccetera, faceva studiare canto, solfeggio cantato. Don Cicilla sei elegante e la tinta sui capelli, un po' nera, un po' cangiante, te fa proprio nugaga. 60 anni sei zitello e te può trovare una sposa, vivi a Capri, fai l'inglese, ma perché te buon guaia, chi do papà. Don Cicilla, Don Cicci, lascia perdere signorina, sono fatte per pampazzi, che le cercano giovinotte, che la bruciano gioventù, poi non va niente più. Don Cicilla, Don Cicci, scarpe lusso, capiello fino, ma si tosto non può capire l'amore te ne 20 anni e a 20 anni con mallonne sfatte corre bene va, doce te fa soffrire.
Cicilla, Don Cicci. Che bellezza sti figliole, non ti stanchi d'ammirarle, in vestaglie prendi sole, nu te fanno ragionare, nu guardasti signorine, che girate fanno a capo, non Cicci te ne no pepe, ma perché te buon guaià, te buon guaià, te buon guaià, ti do papà. Don Cicilla, Don Cicci, lascia perdere signorine, sono fatte per pampazzì. Che le cercano giovinotte, che la bruciano gioventù, con no base niente più. Don Cicilla, Don Cicci, scarpe lusso, capiello fino, ma si tosto e non può capire. L'amore te ne vint'anni e a vint'anni con mallonne sbatte, corre bene va, dolce dolce te fa soffrire. Lascia perdere signorina, Don Cicilla, Don Cicci, te buon guaià, ti do papà. Don Cicci. Io vorrei chiedere a Dovasano, se voi poteste rompere un vostro disco veramente con gioia, di quelli di cui non siete contenti, ditemi quale rompereste subito adesso. A parte che ne romperei tanti. Ma ne abbiamo uno che odiamo in modo particolare. Ecco, questa è una primizia, qual è? Piripicchia, piripicchia. Io non so se fra i dischi di Gisella questo piripicchia ci sia, ma se c'è lo mettiamo subito. E certo che ce l'ho, quel piripicchia. Ma ti pareva che non avessi un disco simile? Piripicchia, non pensi che tempo che passa ci invecchia. Piripicchio, mio bel piripicchio, lo specchio che guardo non dice che vecchio. Piripiripa, non senti mia bella che il cuore è un venticel d'amor che soffia e risoffia perché vuol bene solo a te. Piripicchio, non correre tanto per farti contento, sorrido poi canto. Piripiripa, piripiripicchia, piripiripicchia, piripiripiripiripiripiripicchia, piripiripicchia, piripiripiripa. No, basta per l'amor di Dio. Basta così. Oh, per carità, è stato proprio un orrore. Ma io ho sentito una voce maschile. A chi appartiene? Chi è il responsabile maschile? Gino Latilla, eh? Vabbè. Bella pagina. Durante una lunghissima e brutta traversata ci annoiavamo tutti non sapendo cosa fare. Al fine uno scozzese dalla barba congelata con voce da baritono incominciò a narrare bellissime storielle che a voi racconterò. Il vecchio marinaio che non sapeva nuotare, trovandosi in un guaio un giorno in mezzo al mare, sapete cosa fece quell'uomo per tornare? Prese un grosso pesce spada ed il mare due tagliò, aprì una bella strada e a piedi ritornò. Sarà vera oppure no, lo scozzese la raccontò. Sarà vera oppure no, lo scozzese la raccontò.
cacciatore esperto che non sapeva cacciare la tigre nel deserto, dovendo un di affrontare. Sapete cosa fece? Invece di sparar, una mano piano piano nella gola le infilò, la prese per la coda e poi la rivoltò. Sarà vera oppure no? Lo scozzese la raccontò. Sarà vera oppure no? Lo scozzese la raccontò. Il nobile studente che non passava mai, essendo ripetente da 40 anni ormai, sapete cosa fece quel tale per passare? Un bel giorno con la penna tutti i libri si mangiò, divenne sapientissimo e al fin si laureò. Sarà vera oppure no? Lo scozzese la raccontò. Sarà vera oppure no? Lo scozzese la raccontò. Il grande scalatore che non sapeva scalare, dovendo di un gran monte la vetta conquistare, sapete cosa fece quell'uomo per arrivar? Con un laccio il grande monte prese al volo e lo piegò, e senza far fatica in cima si trovò. Sarà vera oppure no? Lo scozzese la raccontò. Sarà vera oppure no? Lo scozzese la raccontò. Il buon napoletano, dovendo regalare qualcosa al nipotino per divertirsi al mare, vedendo una gran nave nel porto dondolare, in un foglio di giornale piano piano la incartò, la mise sotto braccio e al bimbo la portò. Sarà vera oppure no? Lo scozzese la raccontò. Sarà vera oppure no? Lo scozzese la raccontò. Io ero iscritta all'Hot Club di Torino, sì. Seguivo, non solo, ma poi andavamo da un signore che aveva una discoteca favolosa e ogni tanto telefonavamo a questo signore che era scocciatissimo magari di riceverci ogni tanto. Per piacere, scusi, non potrebbe stasera farci sentire un po' di dischi? E noi andavamo lì e sentivamo dei dischi, mi ricordo, dei dischi favolosi che a me piacevano tantissimo, e mi ricordo una cantante che mi è rimasta sempre impressa, la Sophie Tucker. Sophie Tucker, come no? Con una canzone che si chiamava Some of This Day. Some of this day. È stato, mi ricordo, una cosa drammatica. Era arrivato da Roma il duo Fiorenza. Già. E il maestro Prato ci ha preso in uno studio e ci ha fatto ascoltare il duo Fiorenza. Eravamo solo noi, 5 praticamente. Io e mia sorella ammiratissime le abbiamo ascoltate un po' così, come cantano bene, brave. Poi il maestro Prato ha fatto cantare a noi una canzone che stavamo studiando allora, il maestro improvvisa, ecco, il maestro improvvisa, che atmosfera di pace. Ah, che poi tra l'altro non so se è il motivo giusto. Il maestro improvvisa, che atmosfera di pace. Successe che quando noi abbiamo poi finito di cantare siamo andati via un po' arrabbiate. Il giorno dopo il maestro Prato ci incontra e dice, con gli occhiali qua, dice, siete rimasti un po' male ieri, eh? Beh, per darvi una soddisfazione voglio dire che poi il duo Fiorenza piangeva.